pochi istanti al via dalla terza corsa premio rasian forte sono in sei cavalli dei 5 6 anni al via non vincitori di 65 mila euro nella carriera una corsa davvero dall'alto profilo tecnico una corsa difficile da interpretare anche tatticamente una corsa davvero molto bella favorito e amor nero rock con alessandro gocciadoro con il numero 5 rientra dal gran premio della vittoria nel quale si era piazzato al quinto posto con il numero uno zephyr delle badie andrea farolfi col 2 alfa wise s santo mollo 3 alissa trio marco stefani 4 zanna jet paolo scammardella 5 amor nero rock alessandro gocciadoro 6 zardeibaba alessandro raspante è ritirato 7 africa jet bene legati si parte con la velocità da parte di alfa wise s che cerca di difendere i birilli da zanna jet che attacca all'esterno poi amor nero rock si imbocca la prima curva con zanna jet in vantaggio e amor nero rock che va a presentarsi ottiene strada la mossa di zanna jet di riuscire a saltare alfa wise s ha creato sicuramente un favore ad amor nero rock che è sfilato senza spendere e al passaggio davanti alle tribune già leader in decelerazione amor nero rock in vantaggio nei confronti di zanna jet poi zephyr delle badie rimasta allo scoperto alfa wise s che deve fare buon viso a cattivo gioco non la trova una schiena santo mollo deve risalire per gradi 38 i primi 400 metri di corsa amor nero rock in vantaggio nei confronti di zanna jet poi zephyr delle badie all'esterno alfa wise s poi alisa trio che andato a prendere la schiena della leva di eric bondo di fuori scoperta alla retroguardia africa jet i primi 600 sono passati addirittura in 47 e mezzo amor nero rock continua ad andar piano nei confronti di zanna jet all'esterno alfa wise lungo la corda zephyr delle badie all'esterno alisa trio alla retroguardia sempre africa jet si viene all'ultimo passaggio davanti alle tribune con la piegata di sinistra passate in un altro comodissimo 15 8 1 19 2 il chilometro del leader amor nero rock che vuol risolvere tutto con una volata più breve possibile alfa wise s ora è richiesta per provare a tenere il contatto con la testa della corsa lungo la corda c'è sempre zanna jet a precedere zephyr delle badie non cambia nulla se non che africa jet ha preso con decisione la strada esterna la curva passate in 14 e 6 accelera amor nero rock ma sempre saldamente in mano ad alessandro gocciadoro zanna jet lo segue alisa trio sembra avere una mezza idea di scoprirsi in terza ruota per aggirare alfa wise s quando siamo al completamento del miglio passato in 2 2 4 14 la dritta di là allunga amor nero rock che fa subito valere il parziale differente guadagna tre lunghezze nei confronti di zanna jet alfa wise e alisa trio che restano in lotta poi africa jet che viene a far l'arrivo zephyr delle badie aspetta invece l'open stretch intanto amor nero rock se n'è andato amor nero rock fa un vero e proprio a solo vince comodo nei confronti di zanna jet che deve difendersi dalla finish di africa jet ci riesce 5 4 7 a transitare sul palo 27 6 la chiusa 1 15 1 il ragguaglio cronometrico chiusa ovviamente velocissima dopo un chilometro in 19 ce n'è uno intorno all'1 e 11 per portare a casa il successo amor nero rock alessandro gocciadoro guida e training per i colori di edoardo guida il successo del figlio di igor font che rientra con una vittoria sfila su zanna jet e controlla per tutto il percorso per scappare poi nel finale facile amor nero rock su zanna jet e africa jet grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille